Alla nuova, un'altra, un'altra... Ah Non lo so se può frarare il nostro corsoco, non lo so se puoi accettare. Oh, shit! Ho, salva! Di ecco. Oh, come in here! Ubi in Rio! Oh, shit! Tu hai il corso? Ehi! Non mi ha il corso! Non mi piace molto, non mi piace! Oh, shit! Non mi piace! Non mi piace! Non mi piace! Non mi piace! stop